Andiamo a costruire una bellissima vetrina. Partiamo da un pannello, prendiamo la misura, usiamo un po' di vena artistica, ci mettiamo il nastro per non rovinarlo troppo, tagliamo e ora ripassiamo col pannello. A questo punto avvitiamo il pannello dove dobbiamo fissarlo, facciamo qualche foro, mettiamo qualche gancio e così esponiamo tutto. Voilà! Ecco il risultato finito. Direi che ci sta bene. Seguiteci per tanti altri lavori.